piacere da un lato, dall'altro lato sono dispiaciuto perché il mister era fuori, però alla fine durante la settimana non cambia niente, lavoriamo sempre assieme e questo è importante. È stata una partita a tratti bella, perché siamo stati capaci di far camminare la palla, di spostare la palla in maniera veloce e siamo stati bravi poi quando abbiamo creato gli spazi di attaccarli e giocare praticamente verticalizzando, e siamo stati bravi anche a chiuderci e a non far ripartire la squadra avversaria, che comunque sapevamo che era una squadra che effettua nel campo una grande pressione, che fa del pressing, della pressione la loro arma vincente. Sono ragazzi, si muovono bene. Il mister dall'altro lato ha cercato, cambiando modulo più volte, di cercare di contrastarci, però dall'altro lato ha trovato appunto una squadra che durante la settimana, un gruppo forte, un gruppo che si sta formando, un gruppo coeso, che nonostante il così poco tempo già praticamente sono veramente un gruppo importante. Questo sarà il tema di tutto il campionato. Le squadre sanno che abbiamo un organico importante, sanno che durante la settimana proviamo tante soluzioni, tanti moduli, e quindi ci aspettano tutti, e noi dobbiamo essere bravi nel cercare di farli prima, diciamo, giocare, prendergli le misure e poi controbattere. Oggi l'abbiamo fatto in maniera egregia, si sono viste, come ho detto prima, delle cose importanti veramente, perché poi alla fine c'era una circolazione di palla veloce, siamo andati da destra a sinistra in maniera veloce e soprattutto abbiamo attaccato gli spazi che abbiamo creato alle spalle della loro difesa. È chiaro che col mister siamo sempre e comunque in continua comunicazione. Qualsiasi cosa praticamente viene fatta o viene detta dal campo è chiaro che viene naturalmente prima filtrata dal mister e poi decidiamo di concerto assieme al direttore tecnico. La prima partita di campionato, soprattutto fuori casa, non è mai facile vincere. Abbiamo dato continuità a quello che abbiamo fatto in Coppa, siamo stati compatti e abbiamo lottato su ogni pallone. E poi credo che alla lunga la qualità della squadra è uscita e abbiamo fatto l'1-0, poi il 2-0 e poi il 3-0. Non è mai facile andare fuori casa e vincere. Noi siamo stati compatti e quando abbiamo sbloccato la partita poi è venuto più in discesa tutto. Lavoriamo in settimana con Max, con Calogero, con Figarotta, con Reducci. Il reparto offensivo lavora tutto insieme e cerchiamo sempre di migliorare giorno dopo giorno. I nuovi ci stiamo trovando benissimo grazie ai vecchi che ci hanno accolto bene, una società che non ci fa mancare nulla, si sta creando qualcosa di bello, quindi si deve dare continuità e l'unica medicina è lavorare tutti i giorni. Tanto oggi si pensava al Geraci, ora si pensa subito alla partita di domenica prossima, sia a 0 stasera e martedì ci concentriamo partita dopo partita.